musica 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 un po' di destra uno ai bianchi un po' di destra un po' di destra un po' di destra e non solo un primo tempo molto bello ricco di azioni si vabbè c'è una squadra molto organizzata sta uscendo una bella partita anche se non lo stiamo dando il massimo però confido nel secondo tempo perché i ragazzi come la scorsa partita nel secondo tempo abbiamo fatto una grande partita adesso confido anche in queste cose un po' di destra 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 non c'è il gioco vediamo la somme la parola non c'è il gioco non c'è il gioco non c'è il gioco bravo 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 c'è il gioco il gioco si riconosce ma si riconosce non è un gioco c'è Andolio c'è Andolio bravo lui Andorevo i leoni i leoni i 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